Armando Cascione ex Napoli Avellino con un passato anche in giallo rosso oggi qua a Soveria Mannelli per il Memorial Angelo Colossimo e Sandro Spina vestendo la divisa delle vecchie glorie catanzarese buonasera a tutti grazie per l'invito niente c'è questa partita amichevole tra vecchie glorie del Catanzaro e niente noi siamo un po' obbligati in estate a venire sempre nei paesi a fare queste partite per fare queste partite per far divertire anche pubblico. I prossimi appuntamenti? Niente so che ci sono ancora in pari due o tre amichevoli Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie! Grazie!